Ci troviamo nel silenzio più assoluto e siamo diretti ai balconi di Marta, a poco più di 2000 metri di altitudine. Un costone roccioso che si protende dalla cima di Marta, situata sullo spartiacque tra le valli Argentina e Roia. Esattamente a nord del monte Pietravecchia, in mezzo alle Alpi del Margarès, piene di fiori e di marmotte. Percorrendo una strada sterrata giungeremo alle sue sommità in territorio francese, passando dalle rovine delle caserme. Questi vecchi baraccamenti, oramai in rovina, venivano utilizzati per ospitare le truppe al presidio di questo punto fortificato. Addirittura molte pietre erano già state posizionate nel Settecento, durante la prima rivoluzione francese. In quel periodo, infatti, qui vennero costruite le ridotte difensive austriache e piemontesi, che videro scontrarsi le truppe contro i francesi. Sono in tanti appunto a chiamarle le caserme settecentesche. Tuttavia, la batteria più importante fu costruita alla fine del 1800 e a giudicare dalla vicinanza di queste fortificazioni aveva un utilizzo prettamente difensivo. Senza ombra di dubbio, il convoglio militare presente aveva a disposizione diversi cannoni che puntavano dritto verso il territorio francese. Il nemico doveva essere abbattuto incrociando i fuochi con altre batterie, posizionate strategicamente su altre alture. Si scorgono ancora le linee di pietra delle trincee. Nell'aprile del 1794, la linea del fronte di Cima Marta a Collardente, presidiata dai granatieri dell'esercito sabaudo, mise in fuga gli 8 battaglioni schierati dal generale Massena. 400 caduti vennero seppelliti nel pianoro ricordato oggi come Champ de Fosse e si trova proprio oltre quel colle laggiù, in quella direzione. Insomma, le battaglie furono frequenti e cruente. Giunti a questo punto capirete che questa non è soltanto una semplice e meravigliosa escursione, ma anche un inestimabile viaggio nel nostro passato intriso di storia. Si possono riconoscere le parti adibite alle camerate, notando le finestre quadrate, in fila e tutte uguali. Più in alto queste costruzioni antiche godono della compagnia di ampi prati, oggi distese erbose e contornate solo dal cielo, senza mai dimenticare il passato, in cui ospitarono grandi conflitti. Proseguendo per altri 40 minuti si può arrivare ai cosiddetti balconi di Marta e ai fortini italiani sotterranei. Il punto più alto è esattamente a 2138 metri sul livello del mare. Qui sorgono i balconi di Marta, con i bunker costruiti durante la Seconda Guerra Mondiale, e Cima Marta. Questo esteso belvedere panoramico domina la Val Roia, che passò ufficialmente alla Francia dopo il Trattato di pace del febbraio del 1947. Insomma, un vero e proprio balcone sulle Alpi, ricco di storia. Da Dario il leggendario un saluto da uno dei posti più belli dell'entroterra ligure di Ponente. Ci vediamo alla prossima avventura.